22, versetto 14. Dice così: Abramo chiamò quel luogo Yahweh Ireh, perché questo si dice oggi: al monte del Signore sarà provveduto. Leggiamo insieme, fratelli, versetto 14, tutti insieme, non importa la traduzione. Abramo, Yahweh, perché questo si dice oggi: al monte del Signore sarà provveduto. Alleluia, gloria a Dio. E mentre il fratello Raggi pregava, sa che stava pregando in francese, ma lui ha detto Yahweh Ireh, e io ho detto vabbè, è questo. Per coloro che si sono avvicinati alla fede da poco, è una storia molto bella. Il Vecchio Testamento ha veramente delle storie bellissime, ha delle storie che puoi iniziare a leggere alle 9 di sera dopo aver mangiato e finisce alle 3 di notte felice, allegro. Così sono belle, e poi sono storie che ti trascinano perché continuano a tirarti, non riesci a fermarti nel leggere questi testi. E tutte queste parole parlano dall'inizio, dalla preannunziazione fino alla venuta di nostro Signore Gesù Cristo. Ma il testo di stasera, questo di Abramo, che i credenti più, diciamo, con più tempo, quelli più che sono già più vecchi, diciamo così, nella fede, lo conoscono da anni. Io mi ricordo il primo giorno che sono venuto in questa chiesa, il pastore Antonio era in Brasile, c'era il pastore José Augusto e il preletore della domenica non arrivava, e il pastore José Augusto lì non capiva cosa fare, mi sembra che c'era anche il pastore Massimo. Allora José Augusto ha iniziato parlando proprio di Abramo, capitolo 12, parlando di quella storia dell'uscita di Abramo. E quello che questa frase che abbiamo appena letto parla è la fine di una storia, di una piccola storia che non è finita lì, ma è la fine di un percorso che è iniziato giustamente in Genesi nel capitolo 12, quando Dio ha chiamato un uomo che si chiama Abramo. Ancora non si chiamava Abramo, si chiamava Abramo, in italiano con una sola A, ma anche in portoghese Abramo. E dice: esci dalla casa dei tuoi parenti, esci dal tuo conforto, dal tuo convivio con le persone che tu conosci, le persone che tu convivi e condividi i tuoi sentimenti, i tuoi desideri, i tuoi sogni, e vai a un posto dove io ti mostrerò, a un paese dove io ti mostrerò. E la cosa interessante è che Abramo ha ascoltato questa voce e l'ha obbedita. Fino ad oggi noi non sappiamo perché. L'unica cosa che so è che alla fine di tutto questo Abramo è stato chiamato amico di Dio, proprio per questo fatto, per il fatto che lui è stato veramente in tutti i sensi amico del Signore. E lui, la storia di Abramo è stata sempre contrastata da diverse situazioni, cioè non era solo il fatto di uscire dal paese e andare in un posto dove sarebbe mostrato a lui, ma era anche un lavorare del Signore nella sua vita. Dio voleva fare qualcosa della vita di Abramo, e dove lui abitava non era possibile perché c'erano tante cose che potevano distrarre Abramo. Il Signore voleva portare Abramo a un luogo dove Dio poteva parlare da solo con Abramo, senza intervento dei genitori, senza l'intervento degli amici, senza intervento di nessuno. Io non so se è mai capitato nella vostra vita, nella mia vita sì, c'è stato un periodo di 1 anno e mezzo così, periodo difficile, dove nulla andava bene, perso casa, moglie, figlio, lavoro, tutto, soltanto perché il Signore voleva parlare con me senza tutte queste cose qua. Amen? E per quello che noi siamo persone benedette. Gloria a Dio. E il fatto di Abramo essere chiamato il padre degli ebrei deriva da una cosa, perché se voi leggete a partire dal capitolo 12, io vedo se io ho segnato delle cosine qua sulla Bibbia, ma soltanto per darvi un esempio, perché era chiamato padre degli ebrei. Inizia così: Abramo, allora inizia dicendo: Abramo, va via dal tuo paese, è uscito.
Poi nel versetto 4, Abramo aveva 75 anni quando partì da Carã. Poi nel 6, Abraão attraversò. La parola ebreo vuol dire colui che attraversa, colui che rompe frontiere, colui che va, colui che non si ferma mai. E Abraão è stato questo uomo. Infatti in tutto il testo Abraão attraversò il paese, poi da lì si spostò verso la montagna, poi Abraão partì proseguendo da un accampamento. Abraão scese in Egitto quando c'è stata la carestia e la fame. Poi Abraamo risalì dall'Egitto nel capitolo 13 e così via. Quindi la parola ebreo, che una volta ho avuto la possibilità di condividere con i fratelli, ha questa semantica: uscire, essere sempre in movimento, non essere mai fermi, non essere mai statico. Abramo non gli è stato mai permesso di prendere e fare una casa in mattoni. Il Signore non gliel'ha permesso. Il Signore non ha permesso a Abramo neanche di prendere la tenda e lasciarla in un posto fisso. Lui andava, faceva quello che doveva fare, ma a un determinato momento dice: Abramo attraversò, Abramo è sceso, Abramo è risalito, Abramo andò, Abramo fissò le sue tende. Per quello chiamato il padre degli ebrei, del popolo ebreo. E questa è una cosa importante. Paolo dice, Gesù Cristo ha detto noi non dobbiamo avere fissa dimora su questa terra. Noi non dobbiamo avere fissa dimora, non dobbiamo assolutamente avere. Cosa vuol dire con questo? Magari qualcuno dice: ma stai dicendo che io devo cambiare da casa a casa e affittare una casa, no. Il Signore sta dicendo che quando Lui ti chiama e se Lui decide, dovrai andare dove Lui dirà che tu devi andare. Sapete perché? Perché se è il Signore che è con noi, e purtroppo nessuno ci crede a questo e non c'è coraggio all'iniziare a partire da me, se è il Signore che dice vai sicuro, avrai difficoltà, tutte le difficoltà, ma se il Signore è con te non morirai, non avrai fame né sete, avrai il necessario per fare quello che il Signore deciderà di fare. In qualsiasi luogo. Io non sto dicendo di fare missionario da una chiesa all'altra, no, ma anche quando noi cambiamo paese, quando usciamo da Bollate per andare a vivere a Novate, quando usciamo da Novate per andare a Gravagnate, non lo so. Abbiamo una difficoltà tremenda, fratelli, per fare queste cose. Non vogliamo uscire dalla casa dei nostri genitori. Qua in Italia, voi sapete, fino a 40 anni si rimane lì, perché è un posto tranquillo e fisso, c'è sempre la mamma che fa queste cose. È bello da un lato, ma è brutto dall'altro, perché i figli purtroppo sono nati per andare via. I genitori purtroppo si sono dimenticati di questo. Noi ci dimentichiamo che siamo nati, che un giorno dobbiamo morire, non parliamo più della cosa, ma una volta era affrontata con una maniera più tranquilla, tutti sapevano e tutti cercavano di usufruire, di fare il meglio nel periodo che restassimo o che restavamo su questa terra. Invece oggi è una difficoltà tremenda. Nessuno vuole uscire da casa, i genitori non vogliono lasciare i figli perché hanno paura, ma i figli devono andare. I figli, Tera, il padre di Abramo, non era un uomo cattivo, ma era necessario che Abramo se ne andasse. E qua non dice che Abramo andò da casa di suo padre quando aveva 18 anni, parla di quasi 60 anni. Ecco perché il Signore voleva che lui uscisse. Abramo non è che è stato lì tutto un consiglio per dire no, parliamo con Abramo, chiamiamo un psicologo, sai, magari adesso saranno dei problemi perché magari a 50 anni, non lo so, 40-50 anni, pastore, vai a parlare con una persona per cambiare abitazione, per tutto. No, io devo abbandonare i miei amici, il bar, il circo, tutto quanto, ma Dio non interessava questo. Dio voleva usare quell'uomo per la sua opera, per quello che stava iniziando in questo mondo, e ha detto: Abramo, esce dalla tua parentela, in mezzo dei tuoi. Il padre di Abramo non era un uomo cattivo, ma lui doveva lasciare suo padre, perché Dio voleva parlare con lui da solo. Dio voleva veramente dire qualcosa a Abramo, far imparare qualcosa a Abramo, ma era necessario che lui uscisse. E la parola dice che lui è uscito lui, Sara, Sarai e un cugino che si chiamava Lot, un nipote, scusate, un cugino forse, ed è uscito con Lot e hanno fatto tutto questo percorso, hanno fatto tutta questa strada. Abramo va e fa il primo taglio della sua vita, esce da casa sua
esce da casa sua, fa questo taglio, esce dalla parentela e comincia a camminare. Comincia a camminare, voi leggete tutto il versetto del capitolo 12 e parla di questa cosa. Parla di questo. Parla del fatto che Abramo non poteva restare nella casa di suo papà. Ma noi sappiamo che oggi c'è una difficoltà tremenda per fare qualsiasi cosa perché non vogliamo abbandonare, scusate la parola a volte, i nostri capricci, le nostre sicurezze che non sono sicurezze, sono soltanto dei palliativi, delle cose, delle cosucce che a volte, io avevo scritto anche il testo qui, che a volte ci vengono date ma per un determinato tempo e poi dopo dobbiamo assolutamente andare. Io non so, fratelli, voi avete già fatto dei tagli e avete rotto con qualcuno nella vostra vita in modo che la cosa fosse così, un dolore per voi, un sacrificio per voi. Io vedo parecchia gente gettando questo sulla faccia di Dio, pastore. Io ho già visto parecchia gente dicendo: Signore, io ho abbandonato padre, madre, e dov'è la mia risposta? Dov'è la mia benedizione? Come se Dio fosse obbligato, come se facendo questo noi avessimo acquisito da Dio un diritto di pressionare il Signore contro il muro e dire: Signore, dov'è la mia benedizione? E alla fine succede questo. Abramo ha fatto un taglio, è uscito dalla sua famiglia, ha camminato, ha attraversato, è arrivato un momento, dice nel capitolo 13 se non sbaglio, quando loro sono risaliti dall'Egitto, che Abramo aveva prosperato e suo cugino Lot aveva anche lui prosperato. E c'è stata una lite tra i pastori di Lot e i pastori di Abramo, perché dice la parola che la terra non era sufficiente per tutti e due. Ma quello non è questo, noi leggiamo nella Bibbia, ma non era questo il vero motivo. Non era questo il vero motivo. Non era questo che Dio voleva, dicendo, qua c'è nel capitolo 13, se leggete, dice che praticamente Abramo risalì. E nel versetto 8, pensate questo, è iniziato a succedere questi problemi tra i pastori di Lot e i pastori di Abramo. Dio poteva dire: Abramo, tu sei più grande, sei più vecchio, sei il zio, hai il tuo diritto, tra l'altro in questo fatto è stato anche ironico, hai il tuo diritto, sei più grande, prendi il possesso della terra e dice: oh, tu sei più giovane, cammina, vai a cercare il tuo posto perché io sono qui. Invece no, Dio ha detto: Abramo, dagli la chance di scegliere. È stato Dio che ha istruito Abramo. Pensate quanto ci vuole bene il nostro Signore. Abramo non capiva quello, sicuramente, come un uomo, no? Questo modo di agire di Dio. Abramo, dai a lui la possibilità di scegliere. E dice che Lot ha scelto le pianure del Giordano. E dice anche la parola che Lot, guardate come sono le cose, che Lot ha iniziato a prendere tende, montava tende, smontava tende, montava tende e andava verso Sodoma. Però leggete questo che c'è nel versetto 8. Allora Abramo disse a Lot: ti prego. Pensate com'era il cuore di questo uomo. Pensate perché è chiamato fino ad oggi il padre nella fede o della fede, non importa. Pensate il cuore di questo uomo. Abramo andò da suo nipote e dice: ti prego, non ci sia discordia. Siamo parenti, siamo amici, perché dobbiamo litigare? Perché dobbiamo stare lì a, come dice il pastore, ad unghiarci, a graffiarci? No, ti prego, non ci sia discordia tra me e te, né tra i miei pastori né i tuoi, perché siamo fratelli. Siamo fratelli. Se il posto è troppo grande è troppo piccolo per due, non importa. Vuoi restare? Resta tu, io vado da un'altra parte. Non è così che succede. Noi vediamo in giro gli uomini
ammazzandosi per un pezzo di terra. E poi un'altra cosa, nel versetto 9, tutto il paese non sta forse davanti a te? Ti prego, separati da me. Secondo taglio che dovette fare Abramo. Lui era partito con quel ragazzo che adesso è un uomo. Sicuramente aveva un affetto per quella persona, aveva comunque del legame perché era un suo parente. Vedi con quale affetto, con quale dolore parla nel cuore. Ti prego, non litighiamo, ti prego, quasi come dire, ti prego, separati da me, io non voglio soffrire più, non voglio litigare con te, non voglio perderti come amicizia o come parente, però ti prego, separati da me, ossia vai via per non farmi soffrire più, perché io non voglio che tu vai via, però se restiamo insieme finiremo per litigare, finiremo per perdere la nostra amicizia, è meglio separarci. E un altro taglio, un altro coltello è stato passato nella vita di Abramo, e questa per la seconda volta Abramo dice: se tu vai a sinistra io ando a destra, e voi sapete la storia. Così si separarono, nel versetto 11 dice: così si separarono l'un dall'altro. Abramo si stabilì nel paese di Canaan, Lot abitò nella città della pianura e andò piantando le sue tende fino a Sodoma. Vedete com'è bello il versetto 14. E qui io voglio che voi riuscite a capire, fratelli, perché se non siete riusciti a capire fino adesso penso che inizierà ad aprire la vostra testa. Vedete cosa c'è scritto nel capitolo 14? Il Signore disse a Abramo, leggete nella Bibbia, dopo che Lot si fu separato da lui. Dio aveva detto: esci dalla tua casa e dalla tua parentela, non portare nessuno con te. Io non so come è accaduto, ma lui ha portato questo ragazzo. Ma il ragazzo ancora era un intralcio per Dio parlare con Abramo. Dopo che Abramo si è separato, vedete cosa dice Dio nel versetto 14? Alza ora, adesso. Dio non poteva dire a Abramo mentre suo cugino, suo nipote era lì, non so, che magari poteva uscire invidia. E poi c'è un'altra cosa. La benedizione di Dio era per Abramo e per la sua discendenza. Lot non era discendenza di Abramo, era parente di Abramo. Allora dice, ora, vedete, quando la benedizione arriva, quando noi veramente non riusciamo a capire che Dio vuole fare le cose nella nostra vita, siamo ottusi e continuiamo a portare appendici, continuiamo a portare delle, come si chiama, stampelle attaccate a noi. Dio non vuole questo, Dio vuole parlare con me e con te, ma vuole che tutta la nostra attenzione sia dedita a Lui. È per quello che se c'è qualcosa nella tua mente, nella mia mente adesso, che ti fa pensare a quello che c'è fuori, abbandonalo adesso in nome di Gesù. Fai attenzione a quello che il Signore vuole dirti. Alza ora, dice il Signore. Adesso sì, adesso posso parlare con te, Abramo. Alza ora gli occhi e guarda dal luogo dove sei, a settentrione, meridione, oriente, occidente, tutto il paese che vedi lo darò a te e alla tua discendenza per sempre. Alleluia. Vedete, Abramo ha prolungato quello che Dio voleva dire a lui. Dovuto scendere in Egitto, dovuto esserci la fame, attraversare il paese. Se non c'era Lot in mezzo, magari Dio aveva già parlato con lui subito. Ma i tagli nella vita di Abramo non sono finiti lì. Purtroppo non sono finiti lì. E poi, dopo che Abramo si separò da Lot, è iniziata un'altra battaglia nella vita di Abramo. Perché Dio gli aveva fatto una promessa, dicendo: questo dalla tua discendenza, dalla tua discendenza. È iniziato quel viaggio di Abramo e Sarai per avere un figlio. E hanno provato in tutti i modi, immagini. E il tempo passava e l'età aumentava. E loro erano sotto una benedizione, erano sotto la benedizione di Dio, e Sara non riusciva, c'era un problema, e lei decise. Lei ha pensato, Sara, Dio non ha parlato con me. Penso io questo, perché non c'è scritto nella Bibbia. Cioè c'era scritto nella Bibbia che Dio ha parlato con Abramo, ma io sto cercando di entrare nella mente di Sara. Dio non ha parlato con me.
io non sono Abramo, sono la moglie di Abramo, moglie e sorella di Abramo. Per cui Dio ha detto che dalla tua discendenza io benedirò la tua discendenza. Quindi Dio non ha detto la tua discendenza con questa donna, con questa moglie o quell'altra. Per cui non importa con quale donna sia, l'importante è che sia figlio di Abramo. E allora nella mente di Sara è venuto a fare quella storiella di dire: ma come faccio? Io non riesco a dargli un figlio, è un problema. E Dio ha detto che è dalla discendenza di Abramo, per cui non importa se è mio, è di un'altra donna, l'importante è che sia discendenza di Abramo. E il tempo passava e Abramo continuava a chiedere: Dio, ma come faccio? C'è solo una specie di servo che è nato in casa mia. Come faccio? Tu dici che io devo avere discendenza e questo, ma non mi dai niente. E quel periodo buio nella vita di Abramo, passava il tempo, Sara non riusciva a fare niente, finché hanno preso la decisione. Sara nel caso ha preso la decisione e ha detto: Abramo, tu dormirai o avrai un figlio dalla mia schiava, quella che abbiamo portato su dall'Egitto. E voi sapete la storia. Abramo ha messo incinta Agar. E quando Agar ha saputo, quando lei ha saputo che era incinta, solo ha saputo che era incinta, ha iniziato a prendere in giro Sarai. Sai tipo quelle cose, no? Io sono potente, io ho la forza. Tu no. Ventre morto, ventre secco, grembo secco. Io invece sono egiziano. Non sono sposata con tuo marito, me la godo con lui. E tu? Adesso chi è la padrona? Chi è la donna più potente? Perché in quel periodo là la potenza della donna era nel fatto di poter generare, poter dare figli. E dice la parola che una contesa ha iniziato a diventare un clima pesante, finché a un certo punto Sara non ce l'ha fatta più e ha detto: Abramo, basta. E Abramo ha detto: guarda, lei è nelle tue mani, fai di lei quello che vuoi. Sapete una cosa, pastore? Uno dei grossi problemi dell'essere umano, io non parlo dei credenti soltanto, ma dell'essere umano in generale, è quando uno schiavo, quale noi, viene trasformato in principe alla volte. Dalla schiavitù, con quella mente da schiavo, con quella mente di represso, con quella mente piccola, viene dato a lui, nelle sue mani, qualcosa di grande e di eccellente. Subito si diventa arroganti, subito si diventa presuntuosi, subito il più piccolo inizia a maltrattare colui che gli ha dato la possibilità. Un ministro, un qualsiasi, adesso veniamo a noi, una persona che è un collaboratore, passa diacono, passa presbitero, quando arriva evangelista inizia a affrontare il pastore. Io sto dando un esempio. Inizia a affrontare il pastore perché dice: no, ma per il pastore è rimasto nell'epoca della pietra, io invece ho studiato, ho fatto teologia, ho fatto questo, adesso lui deve ascoltare a me. Purtroppo succede questo. Succede quando il re ha dato ad Aman, vi ricordate la storia di Mardocheo? Quando il re ha dato a Aman un anello, ha dato in mano ad Aman un anello, ha detto: Aman, fai con questo popolo quello che vuoi. E Aman cos'è che ha fatto? Solo distruzione, voleva solo uccidere. Vi ricordate nella storia di Daniele, quando non sapevano cosa fare per distruggere la vita di Daniele? I prefetti lì, cos'è? Il satrapa, non so come si chiama, arrivano dalla Nabucodonosore e dice: senti, abbiamo fatto una statua per te e abbiamo stabilito anche una cosa, che chiunque non si inginocchia dinanzi alla tua statua sia messo a morte, perché sapevano che Daniele quello non l'avrebbe mai fatto. No? C'è persone che invece di somare, invece di dice: ah, io prima ero così, adesso mi hanno dato un'opportunità, ero schiavo, adesso ho in grembo un figlio del mio Signore e della mia Signora, sono utile per fare qualcosa, anche se il figlio non resterà mio, io potrò vederlo, ma comunque so che nella loro storia io sono stata usata per adempiere una promessa. Invece di pensare a questo, alle grandezze che Dio può fare con ognuno di noi, con i piccoli, con i grandi, ha cercato di insuperbirsi, cioè diventare una cosa arrogante.
È un problema nella nostra vita, nel lavoro, in casa, nei rapporti, in tutto, in chiesa, in tutto è un problema. E Agar ha fatto questo con la sua padrona Sarai. Al punto che Sarai non ce l'ha fatta più, ha detto a Abramo: io non ce la faccio più, questa donna mi prende in giro. E Abramo ha detto: fai quello che vuoi. E Sara, dice la parola, ha trattato questa Agar così male che lei è scappata, è andata nel deserto. E lì un'altra volta Abramo: mamma mia, il mio figlio della promessa, un altro taglio forse sarebbe stato il figlio della promessa. E questa donna va e scappa. Dice poi che un angelo l'ha trovato vicino a una fontana d'acqua e ha detto: Agar, Dio benedirà te e tuo figlio, torna dalla tua padrona, sii sottomessa a lei. E lei è tornata. E sono passati 12 anni, io non so cosa è successo, sicuramente un problema, non so, la Bibbia non dice che Agar è stata veramente carina con Sarai, non dice niente, però dice che sono passate del tempo, il bambino è cresciuto, Ismaele è cresciuto, è passato del tempo. Abramo adesso ha un affetto per questo ragazzo, perché lui comunque non ha avuto il figlio della promessa, e per lui il figlio della promessa era Ismaele. Amava il ragazzo, non c'entrava niente con sua mamma, ma amava il ragazzo era suo figlio, lui prospettava su di lui, tutte le sue prospettive di vita erano messe sul ragazzo, su Ismaele. Arriva un certo punto della vita, di nuovo, Dio nel capitolo, se non sbaglio nel capitolo, Abramo nel capitolo 15 inizia: Signore, cosa mi darai? Poi un angelo del Signore ha trovato Agar nel capitolo 16, e dice qua, nel capitolo 17, dice: quando Abramo ebbe 99 anni, il Signore apparve a Abramo. Però questa volta era l'angelo del Signore, il Cristo eterno tipificato in un angelo. E dice: Abramo, tu avrai un figlio. E Sarai ha riso, diceva: ma come posso avere un figlio all'età che ho io? È necessario per mio marito una gru celeste e per me fertilizzante della Nuova Gerusalemme, perché qua è tutto morto, non possiamo più fare niente, non c'è più possibilità di fare nulla, a questa età no. E Sara si è messa a ridere, perché dice: è ridicolo quello che sta dicendo, è ridicolo. Abramo ascoltò la parola, e l'angelo del Signore ha detto: fra un anno io tornerò in questa casa, fra un anno io tornerò in questo luogo e sentirò pianto di un bambino, e tua moglie che ha riso allatterà, da questa fonte secca uscirà latte che porterà vita a questo bambino. E dice la parola del Signore che è nato il bambino. Abramo ha fatto una grande festa, ha invitato a tutti, dice la parola che Abramo ha invitato a tutti, invita a tutti, fa la festa, un banchetto, ucciso tutto quello che poteva, fa la festa, e presente nella festa c'era Agar e Ismaele. E dice che il bambino non era ancora stato svezzato, era piccolo, Isacco, e Ismaele ha iniziato a prendere in giro il bambino. Ismaele adesso aveva 12 anni, e Sara, che è una cosa interessantissima anche questa, prima Pietro, aprite prima Pietro capitolo 3 versetto 6. Chi è che può leggere? Prima Pietro. Come Sara obbediva ad Abramo, chiamando lo Signore, della quale voi siete diventate figlie, facendo il bene senza lasciarvi turbare da nessuna paura. Amen. Come Sara che chiamava Abramo Signore.
È così che c'è scritto. Sara che chiamava Abramo Signore. Le donne sanno di questa cosa che io posso dire qua. È sempre stata una presa in giro, fratelli. Abramo era il padre della fede. Abramo ha attraversato, ha fatto, ma chi comandava la baracca era sua moglie. E Pietro, quando ha scritto questo, non aveva letto questo. Perché? Cosa è successo? Sara, che chiamava il suo marito Signore, ha detto: mio Signore Abramo, mio Signore, tu sei mio Signore Abramo. Adesso ti sto dicendo una cosa, mio Signore. Ripudia la schiava e il suo figlio e cacciali via, mio Signore. È una richiesta. Ripudiala e cacciali via. Come Sara che chiamava Abramo mio Signore. Lei diceva sempre mio Signore fa questo, mio Signore sto dicendo di fare quell'altro, mio Signore faccia questo. Per favore, mio Signore. E dice che Ismaele aveva 12 anni e un altro coltello, il terzo forse, è passato nella vita di Abramo. Abramo col cuore di gallina, senza potere, e c'è scritto nel capitolo 16 che questa cosa ha fatto molto male ad Abramo, ma sua moglie, che lo chiamava Signore, che lo ubbidiva così tanto, ha detto: ripudia, è nel testo originale, ripudia, rifiuta la schiava e suo figlio e mandali via. E Abramo, che era sempre servito da Sara, ha dovuto obbedire. No? Vedete chi comanda in casa, no? Abramo prende la serva Agar. Adesso un figlio che aveva 12 anni. Sapete cos'è 12 anni di convivenza? 12 anni. Prende, gli dà degli elementi basilari, basici, acqua, pane, carne essiccata, non lo so, e li consegna al deserto. Cioè, pensate alla mente di quel padre, al cuore di quell'uomo. Tutti i ricordi che aveva, tutte le speranze. Ok, era nato Isacco adesso, aveva il figlio della promessa, ma quel figlio lì, la parola dice che Abramo ha sofferto, c'è scritto nel capitolo 16, non sbaglio. Ha avuto un dolore nel cuore. Ma Sara, che lo chiamava Signore, ha detto: rifiuta, caccia via la schiava e suo figlio. E Abramo fa un altro taglio, un taglio di 12 anni, era stato inflittogli di nuovo da parte del Signore, perché il Signore ha detto: Abramo, ascolta quello che sta chiedendo tua moglie. Abramo non ha avuto neanche possibilità di dire: Dio, intervieni. Abramo, ascolta quello che sta dicendo tua moglie, perché io ho una benedizione per te e non voglio condividerla con nessuno. È tra me e te e la tua discendenza. Doveva fare un taglio. Vedete come la fede è fatta, fratelli, di tagli, di abbandono, di separazioni, di divisioni. Il ragazzo è stato, il Signore ha detto, dopo, quando Agar è andata nel deserto, che stava per morire, si allontanò dal ragazzo, è arrivato un angelo, gli ha dato acqua, ha fatto sgorgare acqua dalla terra, se non sbaglio, ha toccato con la punta dell'ala. Ha ricordato Agar che c'era una promessa sulla vita di quel ragazzo. E se voi leggete la storia di Giuseppe dice che quando Giuseppe era nella cisterna, sono passati degli Ismaeliti, famiglia di Ismaele, e hanno pagato il prezzo per Giuseppe e l'hanno portato in Egitto. Per cui Ismaele non è morto, perché la promessa di Dio era su di lui. Tutto il popolo tutto il popolo dell'altra parte, della riva del fiume, come erano chiamati, procedono da Ismaele. Un altro taglio inflitto da Abramo, un'altra cosa è fatta. E guardate che questo è il padre della fede. Primo taglio in Mesopotamia, come hanno dovuto uscire da casa di suo padre, poi in Ur dei Caldei, poi con suo nipote Lot ha dovuto fare un altro taglio, un altro coltello, poi Agar e Ismaele, che adesso sono mandati nel deserto. E dopo di questo, in una notte buia silenziosa, arriva per lui un'altra parola.
Abraamo, sì Signore, Abraamo. E qua dice il testo: prendi ora il tuo figlio, il tuo unico. Pensate a quanta la precisione di Dio e il dolore. Abramo, prendi ora tuo figlio, capitolo 22, il tuo unico, colui che ami. Guardate come Dio ha esagerato questa volta. Dio ha detto: Abramo, prendi tuo figlio, tuo unico figlio. Ismaele non c'entrava niente, doveva andare da un'altra parte. Tuo unico figlio, colui che ami, e dice il nome Isacco, e va nel paese di Moria e offrilo là in olocausto sopra uno dei monti che io ti dirò. Pensate adesso al cuore di questo uomo. Ismaele era andato via con 12 anni. Adesso, ironia divina, Isacco aveva 12 anni e Dio passa un altro coltello nella vita di Abramo. La fede è costituita di queste cose, di questi tagli. Non c'è possibilità di scappare, non c'è possibilità di vivere una vita come vorrebbero tanti credenti su questa terra, camminando in Mercedes, in chiese mega lusso, chiese sui transatlantici che fanno crociere da una parte all'altra, chiese alte, chiese basse, templi meravigliosi. Quando Abramo aveva nel suo cuore, dice il libro di Ebrei, che Abramo guardava la Canaan celeste, quale le fondamenta erano state poste dal proprio Dio, non interessava niente su questa terra. E Dio dice: prendi tuo figlio. Adesso pensate alla testa di questo uomo. E il testo va avanti. Abramo si alzò la mattina di buon'ora, presto, padre della fede, selò un asino, prese con sé 2 servi, suo figlio Isacco, spaccò della legna per l'olocausto, poi partì verso il luogo che Dio gli aveva indicato. Il terzo giorno è uscito da Beersheba, che era al sud, ed è venuto su fino a Israele, fino a Gerusalemme, che all'epoca non si chiamava Gerusalemme, c'era solo un villaggio piccolino sotto che si chiamava Jebus, dei Jebusei, che poi dopo Davide sconfisse e ha trasformato quel posto in Gerusalemme, in città di Davide. Vieni lì, sul monte Moria, e dice la parola che alzò gli occhi e vide da lontano l'uomo. Versetto 5. Allora Abramo disse ai suoi servi: rimanete qui con l'asino. Perché? Pensate che spettacolo tragico, fratelli, per quei servi. Vedere un padre uccidere suo proprio figlio che ha aspettato per tanti 60 e passa anni. Se i servi fossero andati su, e io credo, anche se erano servi di Abramo, l'avrebbero preso a calci, non avrebbero lasciato lui accoltellare il figlio. Quando i servi, guardando lo spettacolo orrendo, perché guardano su, anche il ragazzo ha capito questa cosa. Abramo prese la legna, l'ha messa sulle spalle di Isacco, tipificando Cristo trascinando la sua croce. E il ragazzo cammina con quella legna. Il padre ha un coltello da una parte e un macete da un'altra, e il fuoco, se non sbaglio. A un certo punto Isacco dice: ma papà, qua c'ho la legna, il fuoco, il coltello, ma l'agnello per il sacrificio dov'è? E sperava nel suo cuore, secondo me, Isacco, che suo padre diceva. Suo padre era ricco. No, non ti preoccupare Isacco, io sono ricco, ho fatto mettere in alto alla montagna 200 agnelli, andremo a scegliere quello più bello per fare il sacrificio. Perché aveva detto al sopè del monte: noi, io e il ragazzo, andremo su ad adorare e poi ritorneremo. Pensate a questa scena. Pensate al cuore di questo uomo ogni volta che dava un passo, un uomo che già era stato strappato dalla sua famiglia, che era stato strappato e diviso dal suo cugino, che aveva perso un figlio a 12 anni, e adesso il Signore gli fa questa domanda e fa questa richiesta assurda che nessun uomo della terra potrebbe sopportare: prendi il tuo unico
Dio. E lui parte. E dice che ha fatto l'altare, ha preso la legna, vi ha sistemato sopra. E in Ebrei c'è scritto che Abramo sacrificò suo figlio. Sacrificò, non letteralmente, ma nel suo cuore, perché Dio ha detto: vai e offri tuo figlio a me, vai e offri tuo figlio a me. E dice che quando erano lì, Abramo non voleva sapere storia. Io non so cosa passava nel cuore di Abramo, non so cosa passa nel tuo cuore quando succede qualcosa di questo genere, quando la sofferenza arriva al momento estremo, che sei inebriato, ubriaco dal dolore, da una fede che tu credi veramente, perché Abramo credeva. Abramo non ha dubitato un secondo, perché lui sapeva: è il figlio della promessa, se è il figlio della promessa morirà, ma Dio me ne darà un altro, mi darà proprio questo, io non lo so. Però io devo obbedire a Dio, devo fare questa cosa, è contro di me, è contro il mio cuore. Tutte le volte che Abramo dovette fare qualcosa, è stata sua moglie, ha detto: Abramo fai questo, Abramo fai quell'altro, caccia via la schiava. Questa volta lui è uscito senza chiedere niente, neanche avvisare sua moglie, è uscito senza dare ragione, perché adesso era Abramo con Dio, era Abramo e Dio, era lui fronte a Dio, e la sua obbedienza che secondo me ha lasciato Dio sbigottito, con la bocca aperta. E dice la parola che quando Abramo ha fatto tutto, che ha preso il coltello, la sua intenzione era quella di scanare, di degolare, di uccidere il ragazzo. È stato talmente forte che se un angelo, dice che l'angelo ha gridato dal cielo, non è che l'angelo era lì, ha detto: Abramo, Abramo, non fare male al ragazzo, perché adesso so che tu mi ami. Era deciso a ucciderlo, perché sapeva e credeva nel Dio che gli aveva fatto la promessa. Dio ha dovuto fare la stessa cosa. Manda profeti e profeti di qua e profeti di là, e il popolo si pentiva dopo 2 giorni, dopo giri la pagina, all'altro profeta dice: Israele era tutto corrotto, giri un altro profeta e Israele era tutto corrotto, non lasciava gli idoli, non lasciava i dei, non abbandonava di quel mando. Un altro profeta: io ucciderò, vi porterò fuori 70 anni e farò fuori tutti, e aveva già fatto fuori tutti quelli che erano usciti dall'Egitto, solo 2 erano entrati nella terra. E Dio, sembra quasi un'esasperazione di Dio per dire: ma non è possibile, manda un altro profeta, e a uno hanno ucciso, a un altro hanno picchiato, a un altro hanno cacciato. Non c'era più possibilità, che non sapeva più cosa fare per dimostrare amore per coloro che lui aveva creato e che non lo amavano o non accettavano il suo amore. A un certo punto dice là in Isaia: chi invierò? E Gesù ha detto: il mio nome è scritto nel suo libro. A chi invierò? Chi andrà per me? Perché non c'è più possibilità. Questo popolo, ho gettato tutto il mio amore per questo popolo, amore, tempo, profeti, profezie, cose meravigliose, ha aperto mare, ha fatto tutto, ma loro non lo vogliono. Preferiscono soffrire, preferiscono partire, preferiscono ogni volta venire, sempre continuare in questo dolore. Quando non vedono la benedizione vanno a chiedere a un altro Dio. E noi facciamo questo. Io ho dato un esempio una volta così semplice che penso che tutti abbiano capito. Di domenica: consegno la mia vita a te, Signore, alleluia, la mia vita tutta a te. Non c'ha nada in tasca. La mattina passa davanti a una tabaccheria e dice: ma se io gioco nella Sisa, 10.000 euro, il Signore mi ha benedetto, divento benedetto, decimo nella casa del Signore, faccio offerta, faccio tutto. Ma è questo l'abominio per Dio, perché tu hai consegnato la tua vita a Lui e il giorno dopo ha detto: no, io darò una mano a Lui, come ha fatto Agar. Darò una mano a Dio, ma faccio un lavoro così, mezza fattura, per cui di qua e di là, e poi benedirò la Chiesa, comprerò uno strumento nuovo, qualcosa, do dei soldi al pastore, permissione di qua. Ma Dio non vuole questo, Dio vuole la tua obbedienza, vuole la tua persona pulita e integra dinanzi a Lui. È possibile? Dio voleva Abramo,
aveva una promessa e doveva depositare sulla persona di Abramo la cosa più grande che c'era. Perché Dio non aveva detto solo Abramo, aveva detto lui, la sua discendenza, ed è arrivata fino a noi e ha detto: in te, Abramo, saranno benedette tutte le famiglie della terra. E quando Gesù Cristo è morto, tutto il mondo è stato benedetto, perché lui non è venuto per i salvati o per non i salvati, per tutto il mondo, perché Dio amò così tanto il mondo. In te saranno benedette tutte le famiglie della terra. È necessario che la gente creda, che riceva questo dono, ma tutta la terra è stata benedetta da Dio. E si è compiuta la promessa, di Abramo. Tutte le famiglie sono benedette. Dio non ha detto: no, questo popolo lo vuole, non. Gesù Cristo ha detto: Padre consumato, è tutto mio, pago per tutti, basta. Non ha scelto un popolo, non ha scelto un altro, per tutti coloro che vogliono riconoscere a Lui c'è una benedizione, il miracolo di essere trasformati in promessa di Abramo a famiglia di Dio. Perché Abramo, quando camminava nel deserto, e Giovanni Battista mi ha fatto capire questo, quando lui camminava nel deserto 1 anno, 10 anni, non c'erano figli. Secondo me Abramo faceva così: Signore, fai suscitare da questa pietra un figlio a me, perché continua a dire che dalla mia discendenza esce qualcosa. E Giovanni Battista l'ha detto, no? Perché pensate che siete migliori degli altri? Dio può fare suscitare da queste pietre figlio d'Abramo. Abramo sicuramente era talmente esasperato che magari vedendo una pietra ha detto: fai uscire un figlio da questa pietra e io ti sarò così grato. Ma Dio aveva di più per Abramo, aveva qualcosa di molto più grande per Abramo. Il problema, fratello, è che oggi nessuno ti chiederà più di uccidere un figlio. Non c'è più, non è necessario. Gesù Cristo è stato la consumazione di ogni cosa, ha fatto questo per tutti, per tutte le ambienze, ambivalenze, universi, multiversi, tutto quello che c'è è stato consumato in Gesù Cristo. E nessuno, se tu trovi una persona che dice: uccidi il tuo figlio, fai questo, fai quell'altro, denuncialo. Gesù Cristo è la consumazione, Gesù Cristo è la consumazione di quello che Dio voleva fare per gli uomini. Il problema è che nella vita di Abramo, affinché Abramo avesse la vittoria, Dio ha dovuto fare dei tagli, Dio ha dovuto separare, Dio ha dovuto far allontanare persone. Se noi leggiamo Ecclesiaste 3 o è Proverbi 3 che dice c'è tempo per tutto in questo, Ecclesiaste, no? Ecclesiaste capitolo 2 capitolo 3. Ma fratelli, l'abbiamo mai letto qualcosa? Là c'è scritto così: c'è tempo di abbracciare, ma c'è tempo anche di allontanarsi, di stare lontano. C'è tempo di non stare più vicino, perché vicino alle persone tu magari puoi essere un problema per lui e lui può essere un problema per te. I familiari a volte possono essere un problema. Noi possiamo aiutare fin dove possiamo aiutare, ma ognuno dovrà dare conto di se stesso dinanzi a Dio. Non puoi perdere il tuo matrimonio, non puoi disturbare la tua vita, non puoi rovinare niente per via di un familiare o di un amico. Noi possiamo aiutare, sì, possiamo stare vicino, ma tutto ha un limite. Perché Dio vuole parlare con te personalmente. Dio ha qualcosa da fare nella mia e nella tua vita personalmente. E non può esserci niente nel figlio. Gesù Cristo ha detto: chi avrà lasciato? E non ha detto in un modo male, ma ha detto che un familiare non può essere prima di Cristo. Quando Cristo, se Cristo è il tuo Signore, se Lui è veramente il tuo Signore, il tuo matrimonio viene per secondo, tua moglie è secondo, tuo marito è secondo, il tuo figlio è secondo, i tuoi parenti sono secondo, la tua casa è secondo, tutto è secondo. La tua moglie dovrà essere intelligente di capire che se tu stai servendo Cristo, lei deve essere felice che tu stai servendo Cristo e di avere il secondo posto, perché Cristo è la testa, Cristo è il capo. I tuoi figli devono gioire per sapere che i genitori stanno servendo al Signore. Il tuo padre e la tua madre devono essere felici di sapere che hanno generato un figlio che ha fatto qualcosa di meglio di loro, non competizione tra figli e genitori, ma figli che hanno migliorato i genitori, quello che i genitori hanno insegnato, i figli sono riusciti a migliorare non per competizione, ma soltanto per dare soddisfazione e per riempire quello che c'è scritto nella Bibbia, che i figli che così fanno felici i loro genitori, lasciano il loro cuore buono. Questo, se Gesù Cristo è il Signore.
suo padre, come ho detto prima, perché suo padre era cattivo. La parola del Signore, tra l'altro, anche se Lot è andato a Sodoma e Gomorra, pastore, se è andato a Sodoma e Gomorra, dice che Lot era un uomo giusto. Se non sbaglio c'è scritto nel libro di Giacomo, o è Giacomo e Ebrei, c'è scritto Lot, come il giusto Lot. Giusto. Era un uomo giusto. Non è che Abramo l'ha abbandonato perché era una persona pervertita e cattiva, no. Ma anche le persone che noi amiamo devono lasciarci spazio per vivere. Dobbiamo vivere, siamo singolari, Dio ci ha creato come famiglia, ma arrivano i momenti che Dio vuole parlare con ognuno di noi personalmente, e se Lui è il Signore, Lui deve essere il capo e noi dobbiamo essere tutti coda, membri. Lui è il capo, Lui comanda, non come Sara che chiamava Abramo mio Signore e dava ordini a lui. E ci è chiesto da parte del Signore di fare dei tagli. Gesù Cristo è stato cattivello su questa cosa. Tutti dicono che l'Antico Testamento è cattivo. Io ho sempre detto il Nuovo Testamento con Gesù Cristo è molto più duro dell'Antico Testamento, perché l'Antico Testamento ti diceva: se tuo fratello ti bucava un occhio, tu vai là, cava l'occhio suo e siete alla pari, siete amici, tutti e due mezzi ciechi. Ma nessuno crepa per questo. Gesù Cristo è stato più cattivo. Scusate il modo di dire. Gesù Cristo ha detto: se il tuo occhio pecca, prendi tu un coltello e mettilo nel tuo occhio e toglilo via. C'è una decisione che deve fare te, è molto più ha più dolore, deve essere più uomo, deve avere più coraggio e senso di quello che stai facendo. Prima era molto facile. Se il tuo braccio ti porterà all'inferno, taglialo. Abramo ha dovuto fare tutti questi tagli, a noi è richiesto di fare dei tagli anche a noi. Tagli affettivi a volte è chiesto di fare dei tagli, fratelli. Sapete perché? Tante volte noi facciamo che le benedizioni e le promesse di Dio diventino un idolo. Noi siamo così fermi a cercare la promessa di Dio, siamo così attaccati a questa promessa. Signore, tu hai una promessa, Signore, tu hai una promessa, Signore, io ho una promessa, Signore, tu mi hai parlato, che ci dimentichiamo di Dio e pensiamo tutta la nostra vita, passiamo tutta la nostra vita per la promessa. Ma io ti dico una cosa, fratello mio e sorella mia, questa sera: è meglio stare nella presenza di Dio senza nessuna promessa che avere tutte le promesse e non essere più figli di Dio, di non stare più con Dio. C'è gente che condiziona la sua vita perché dice: Dio mi ha dato una promessa, Dio me lo deve fare. A un certo punto Dio inizia a diventare uno schiavo, a un certo punto inizia a non avere più rispetto per Dio, a un certo punto non inizia a vedere più Dio, anzi inizia a dire: Dio, se tu non mi dai la promessa, il nome tuo sarà infangato. Inizia a mettere Dio contro il muro. Ma io vi dico, è meglio camminare nella presenza di Dio, con Dio, senza nessuna promessa, senza aver ricevuto niente, ma avere Dio, che avere tutte le promesse e non avere nulla di Dio, perdere Dio in mezzo alla strada. Perché l'Apostolo San Paolo, quando parlava a Timoteo, ha detto, non so se era Timoteo, ai Corinzi, ma penso che sia anche a Timoteo, quando parlava dei soldi, lui ha detto: guarda, avendo con cui mangiare, qualcosa da vestirsi, ringrazia il Signore, ringrazia il Signore. A cosa serve avere tante cose e perdere Dio? A cosa serve sognare e dire: no, ma quel fratello c'è quello, c'è quell'altro, anch'io devo, perché io sono figlio dello stesso Dio, Dio ha promesso di qua e di là. Perdi la tua vita, inizia a odiare il fratello, inizia a invidiare il fratello, e Dio si allontana, lo Spirito Santo non c'è più e tu poi dopo ottieni tutto. E una cosa: non si ottiene niente di ricchezza su questa terra senza sporcarci le mani, e Gesù Cristo è stato chiaro su questo. Non c'è un uomo, non esiste. Il più onesto è nipote di Mammon. Non ce n'è possibilità. L'unico Dio, l'unico che Gesù ha detto questo è un vero Dio, è stato Mammon. Abramo ha avuto tutto, soldi, tutto, ma
ma la sua promessa era un'altra. Dice la parola che lui non contemplava niente che c'era su questa terra, i suoi occhi erano fissati alla Canaan celeste. A lui non gliene fregava, scusate la parola, niente della Canaan che c'era qui, delle tende, delle sue pecore, del suo cugino, di nulla, perché lui aveva sentito la voce di Dio, aveva capito la voce di Dio, Dio gli aveva fatto capire che c'era qualcosa di meglio, e lui zitto zitto dice: io soffrirò. Si chiede di lasciare il cugino, io lascio. Si chiede di mandare via la schiava, io mando. Si chiede addirittura di fare questa atrocità con mio figlio, io faccio perché credo in lui, ma io non sto guardando a questo, io guardo verso l'alto, guardo verso quello che lui un giorno in una notte mi ha detto: Abramo, guarda verso l'alto. E la Bibbia racconta una parte di quella storia, non racconta tutto. Abramo è stato chiamato amico di Dio, e gli amici si raccontano i segreti. Mettiamoci in piedi. Oh gloria, oh alleluia. Oh alleluia. Fratelli miei, a volte ci è richiesto di fare dei piccoli tagli. Il Signore sa, noi sappiamo cosa il Signore ha chiesto di fare, quando ci ha chiamato, vi ricordate? Esci dalla casa dei tuoi, fai questo, fai quell'altro. Ma noi magari camminiamo con un cugino e camminiamo così, magari attacchiamo un altro parente, un altro figlio improprio, qualcosa del genere, e camminiamo così. Gesù non vuole questo, il Signore non vuole questo. Qua nessuno sta dicendo a te di trattare male i familiari, di abbandonare le persone che ti amano, no. È una questione tra te e Dio, è una questione tra te e la tua fede nel Signore, è una questione tra te e la tua salvezza, è una questione tra te e quello che tu hai detto quando hai aperto la tua bocca dicendo: Signore, prendi la mia vita, è tutta tua. Perché quando hai detto è tutta tua, il Signore avrà fatto una promessa a te. E le promesse di Gesù sono diverse dalle promesse fatte addirittura da Abramo, fatte addirittura da altri grandi uomini della parola. Gesù ha fatto delle promesse molto semplici. Prima non ha promesso niente qua, ha detto: guarda, voi avete 100% di questo con persecuzione, c'è scritto nel libro di Marco. Ma chi avrà perseverato fino alla fine sarà salvato. Chi avrà perseverato fino alla fine riceverà una pietruzza, dove c'è scritto un nuovo nome, un nome che lo sa solo il Padre, e io lo presenterò agli angeli e al mio Padre. Chi persevererà fino alla fine mangerà del banchetto che io sarò il inserviente, sarò io il diacono per loro, io asciugherò tutte le lacrime. Queste sono le promesse di Gesù per la nostra vita. Perché, come si dice là, nel monte del Signore il Signore provvederà il miracolo. Nel monte del Signore il Signore provvederà il miracolo. Yahweh Jireh, Jehovah Jireh, il Dio che provvede, è sempre presente nella mia e nella tua vita, ogni giorno della nostra camminata. A volte Lui, non che Lui sia incapace, non riesce a fare delle cose nella mia e nella tua vita, perché noi abbiamo trascinato dietro a noi dei sacchi, abbiamo trascinato dietro a noi dei pesi, e Lui dice questa sera: lasciate tutti i pesi, prendete su di me, su di voi il mio gioco, per poter camminare, per poter avere la visione di Abramo, per capire quello che diceva Abramo. Abramo camminava come un pazzo su questa terra, ma, fratelli miei, i suoi occhi sicuramente erano sempre in alto, sempre a guardare in alto. Lui non aveva compromesso sulle cose di questa terra. Se Dio avesse detto: Abramo, prendi tutto il tuo gregge, prendi tutte le tue pecore, brucia tutto in olocausto a me, l'avrebbe fatto con felicità e tranquillità, perché non era attaccato a queste cose.
Prendi tutte le tue tende, Abramo, torna a Ur dei Caldei, torna a casa di tuo padre, torna povero. A lui non ne importava niente. Dio è stato così bello che ha detto a Abramo anche quando sarebbe morto, come sarebbe morto. Alleluia. Il Signore richiede da noi dei tagli, fratelli. Io ho detto tutto questo soltanto per dire quest'ultima frase. Il Signore dice che noi dobbiamo abbandonare delle cose, dobbiamo tagliare delle cose, dobbiamo prendere il coltello come ha fatto Abramo e uccidere in me stesso sull'altare del Signore. Prende me stesso, dice: Signore, io ti offro me stesso, questa disgrazia che non serve a niente, inconvertito, incirconciso di cuore, sempre così, sempre andando, marciando, ma sempre verso il male. Io oggi voglio uccidere questo demone, voglio prendere, Signore, costruire un altare, mettere la legna in fuoco, Signore, ricevere l'olocausto del mio stesso, del mio ego, della mia persona, della mia cattiveria, della mia persona che non serve a niente, soltanto per generare odio, soltanto per generare caos, che non riesce a vedere nulla di buono, che non riesce a fare niente di buono, che fa soltanto quello che vuole e che non obbedisce a te, anche se fuori sembra una cosa bella, sembra una cosa, Signore, che tutti credono, ma io voglio uccidere, Signore, e offrire sul tuo altare me stesso. Ecco la legna, ecco il coltello, c'è il fuoco dello Spirito Santo, c'è l'altare del Signore. Possiamo uccidere il nostro carattere, questa personalità, possiamo uccidere questa ambivalenza, questo bipolarismo che un giorno è da una parte e un giorno è dall'altra, questa credenza, non fede, perché è una vergogna a volte quello che noi vediamo non è fede, è soltanto credenza, è una cosa che fanno anche i pagani, aprire la bocca, parlare di Dio, fare tante cose per Dio, ma di Dio proprio non interessarsi di nulla, volere soltanto quello che Dio può dare, solo quello che Dio può elargire, solo quello che Dio può far vedere, soltanto quello. Tutti chiedevano a Gesù, i farisei dicevano: Signore, facci un segno e noi crederemo a te, scendi dalla croce e noi crederemo a te, fai un segnale. Gesù ha detto: nessun segno mi sarà dato, perché io non sono venuto per fare dei segni, sono venuto per salvare ciò che era perso. E la fede non risulta in questo. Aprite, scusatemi, devo fare questa cosa. Aprite la vostra Bibbia nel capitolo 8 di Romani, e versetto 24, e vi giuro, scusate la parola giuro, che chiudo la mia bocca. Capitolo 8, e versetto 24. C'è scritto lì, fratelli: poiché siamo stati salvati in speranza. Speranza. O la speranza di ciò che si vede non è speranza. Speranza in una casa, speranza in una macchina, speranza in cose che si possono toccare non è speranza, e nessuno può andare in giro a dare testimonio, perché non è un testimonio da dare. Una casa, una macchina, tutte queste cose passano con le sue concupiscenze. Ma la speranza di ciò che si vede non è speranza. Difatti, quello che uno vede, perché lo spererebbe ancora? Ma se speriamo ciò che non vediamo, lo aspettiamo con pazienza. Alleluia. Che il Signore vi possa benedire, che il Signore possa benedire tutta la Chiesa. Io non farò la preghiera, vorrei chiedere al pastore di fare questa preghiera. Mi scuso perché sono andato avanti di 7 minuti, secondo questo orologio qua. Voglio che il pastore faccia questa preghiera, perché lui tante volte sulla pelle sente, penso io, questo dramma di vedere, di cercare di far capire tante cose a tante persone, e vedere questo continuare di trascinarsi stampelle che non ci fanno vedere la gloria di Dio.
ma nel monte del Signore, e il monte del Signore per me e per te, magari questa sera è qui, il Signore provvederà la benedizione.